Salmo 28 di Davide Io grido a te, o eterno, rocca mia, non esser sordo alla mia voce, che talora se t'allontani senza rispondermi, io non diventi simile a quelli che scendono nella fossa. Ascolta la voce delle mie supplicazioni, quando grido a te, quando alzo le mani verso il santuario della tua santità. Non trascinarmi via con gli empi e con gli operatori di iniquità, i quali parlano di pace col prossimo, ma hanno la malizia nel cuore. Rendi loro secondo le loro opere, secondo la malvagità dei loro atti. Rendi loro secondo l'opera delle loro mani, dal loro ciò che si meritano. Perché non considerano gli atti dell'Eterno né l'opera delle sue mani, e li abbatterà e non li rileverà. Benedetto sia l'Eterno, poiché ha udito la voce delle mie supplicazioni. L'Eterno è la mia forza ed il mio scudo. In Lui si è confidato il mio cuore, e sono stato soccorso. Perciò il mio cuore festeggia, e Dio lo celebrerò col mio cantico. L'Eterno è la forza del suo popolo. Egli è un baluardo di salvezza per il suo unto. Salva il tuo popolo, e benedici la tua eredità. E pascili, e sostienili in perpetuo.